non possiamo leggere un segreto che non abbia a che fare con il pesce. E ce lo scrive una donna di 16 anni. Mi puzza la patata. Non tantissimo, ma quando piscio si sente un po'. E me ne vergogno tanto, perché non so più che fare. Faccio la doccia ogni santo giorno, ma non funziona. Aiuto. Io mi immagino, no, non sono donna. Cioè, se lei sente che gli puzza, effettivamente non è tanto poco come dice lei. Quindi puzza di pesce. Un'idea sarebbe smettere di lavarti con un profumo all'odore di sgombro e merluzzo, per esempio. Mi dispiace per lei, perché mi immagino che questa qui, ragazzi, se toglie le mutande, ragazzi, senti quell'odore di proprio di pescheria. Mi immagino, ragazzi, che un ragazzo sta lì nel momento topico, gli toglie le mutande, passa da 0 a Super Saiyan 3 in 5 secondi. Così, gli sfila le mutande, gli cascano le sopracciglia. Diventa tutto biondo Super Saiyan. La chiameranno pescheria. Il fidanzato è Sanpei.